Allora, Alessio Morosin, indipendenza veneta, indipendenza noi veneto. Alle amministrative è nato un contrasto, possiamo dire così, su due simboli che si assomigliavano. Adesso voi ritornate alla carica e avete deciso di presentare un ricorso, forse l'avete già presentato. Sì, il 15 di luglio è stato presentato un ricorso al TAR Veneto per chiedere l'invalidazione delle elezioni regionali, atteso che è stata presentata una lista civetta pochi giorni prima della scadenza del termine per la presentazione appunto di tutte le liste, con il chiaro intento di sottrarre voti a Indipendenza Veneta. La cosa però, va detto immediatamente, ha solo un valore formale, perché noi crediamo agli atti e all'azione politica, non crediamo all'azione giudiziaria. Nel senso che il processo di autodeterminazione che deve portare all'indipendenza del Veneto è un atto politico, una sequenza di atti politici, e Indipendenza Veneta lavorerà e lotterà su questo versante. Però sollecitati da molti cittadini che sono stati tratti in errore da questa lista civetta, abbiamo ritenuto doveroso, obtorto collo perché non ci interessa molto, ma abbiamo tenuto doveroso presentare questo ricorso, perché Indipendenza Veneta non ha potuto ottenere quel diritto di tribuna che sarebbe stato decisivo in Consiglio regionale, cioè il diritto di portare avanti questo progetto che in fondo nasce con Indipendenza Veneta, che è interpretato a Indipendenza Veneta, che è rispettato perché Indipendenza Veneta ha notevole credibilità. E quindi abbiamo scelto, siamo stati costretti a scegliere di fare questo ricorso. Però, ripeto, noi crediamo che non siano i tribunali e le corti a risolvere il problema dell'autodeterminazione del Veneto, sia chiaro. Noi crediamo nell'atto politico e in questo senso faremo un nostro congresso il 20 di settembre e lanceremo una serie di proposte straordinarie per rimettere la politica al centro, perché la politica e quindi la partecipazione dei cittadini che in esercizio della loro sovranità deve e può fare il cambiamento. Noi crediamo in questo.